Di Chiara Iammartino, io non ti declino. Un abbraccio, uno scompagnato abbraccio, di effetto e gentilezza. E poi, che altro? Ubriachi, sbronzi, ma felici. O ci sono cento diavoli che ci tormentano. Non si capisce, ma non ha importanza. Una stretta così buona e fedele, così protettiva e sicura. Resta allora che accoglierla ancora più ed aggrapparsi con le lacrime agli occhi che scorrono copiose e ti graffiano il viso, e singhiozzare, circondati da un alone di bontà. E le spine, i graffi, le cicatrici che in profondità ti frustano e ti castigano. Ma questo è sentimento, è diverso, è amore. La testa appoggiata al petto e sentire ed il cuore battere. Che romba, che suona. Una mano passa sulla testolina e le dita che scorrono, accarezzando i capelli. Non capisco cosa sia, davvero non lo capisco. Tu invece, col tuo silenzio, mi lasci il tempo di capire che cosa sia. Forse tenerezza o forse morbidezza. Ma il nodo alla la gola non vuole andar giù. Eppur tu sei come una coccola, anche mentre mi rimproveri del troppo vino. Io questa premura non la declino.